Qual è la situazione dopo che è stato nominato il nuovo Consiglio regionale? Io mi auguro che porti molte novità, perché la Sardegna ne ha bisogno, soprattutto sul piano delle norme urbanistiche, dove praticamente siamo fermi dal PPR, del famoso PPR di Renato Soru, che ha bloccato le iniziative urbanistiche in Sardegna, lo sviluppo, eccetera. Io faccio un appello alla nuova presidentessa, augurandole buon lavoro e soprattutto dicendole che se lei vuole riportare i giovani in Sardegna, tutti quelli che sono scappati perché non hanno trovato occasioni di lavoro in questa regione, lei mettere in mano da subito a queste norme, facendo anche delle cose abbastanza radicali, tipo abrogare la delibera del PPR e rifare una legge urbanistica che nel rispetto delle coste comunque dia la possibilità del lavoro alla gente. La Corte del Sole è anche, come dire, un centro che accoglie migliaia di persone. Quali sono i numeri? Attualmente nella Corte del Sole abbiamo il numero di 7 milioni di visitatori all'anno, abbiamo un centro che occupa 1200 ragazzi, persone, e credo che sia un esempio di imprenditoria saggia che funziona molto bene. A proposito di nuova giunta e di nuovo consiglio, invece per il mercato immobiliare, lei è stato presidente della Lega delle Cooperative negli anni 90, qual è la richiesta in una frase? In una frase, ripeto, buttare a mare il PPR, questa è l'emergenza che ha la Sardegna.